Ciao a tutti, amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, gemelli, tendenze energetiche affettive per la prima metà di marzo 2024. Abbiamo l'imperatrice e la carta della luna, ragazzi. Devo dire che c'è una forte componente del divino femminile. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi, ma quando c'è la carta dell'imperatrice, di solito si parla di qualche cosa che è in crescita, di qualche cosa anche che è in gestazione. E per quello che riguarda la luna, invece, siccome fa riferimento anche al passato, potrebbe essere un qualche tipo di progetto legato al passato che in qualche modo nella prima parte di marzo va verso l'espansione. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono collettive, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse proprio nulla o se voleste completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida e la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi e altri link a video che potrebbero esservi utili. Ricordo inoltre che queste sono stese sugli affetti in generale, possono riguardare la famiglia, gli amici o il partner. Io andrò via via dicendo qual è il movimento energetico più importante e farò degli esempi per aiutarvi a integrare la lettura nella vostra realtà. Bene, ok, andiamo a vedere qual è l'energia. Allora, partiamo da un 9 di spade, un 8 di spade, abbiamo la carta del mondo, un 9 di coppe, un 5 di pentacoli, ragazzi, il sole, allora potrebbe essere una questione, stella al contrario, una questione romantica o una questione di tipo familiare. Sta di fatto, ragazzi, che partendo con queste due carte rivedo un po' l'energia della luna. C'è come questa sensazione di impotenza, mi verrebbe da dire, questa tristezza, questo pensiero un po' troppo negativo, un po' troppo sabotante, come se ci fosse qualcuno che si sente probabilmente in una posizione difficile. ehm, Tenete presente che quando c'è l'otto di spade, l'atteggiamento è quello di vittima un pochettino, quindi come se ci fosse qualcuno che si sente vittima di quello che succede intorno, però ricordiamoci sempre che siamo noi ad accettare o no che cosa entra nella nostra vita. Ok? Qui si tratta, anche con la carta degli amanti, di prendere una decisione, di fare una scelta. Potrebbe anche essere un discorso di amor proprio, però vedendo le carte che ci sono prima, ho come la sensazione che qualcuno abbia bisogno di scegliere per trovare il proprio appagamento. Adesso andiamo a vedere carta per carta di che cosa si tratta, così riesco a darvi delle indicazioni più precise. Allora, partiamo da questo 9 di spade che è girato al contrario. Abbiamo la carta del mondo, no, pensavo che fosse già uscita, e un 5 di bastoni, ragazzi. Quindi ho come l'idea che ci sia una sorta di difficoltà nel trovare delle priorità, mi viene da dire. Per qualcuno si tratta di una lontananza, come se la lontananza creasse difficoltà, come se ci fosse qualche preoccupazione di troppo legato appunto alla distanza. Può essere sia una distanza di tipo fisico, ma può essere anche una distanza di tipo emotivo, magari, o di tipo mentale. Non so se avete sentito la gatta che mi ha golato. Allora, andiamo a vedere l'otto di spade.
Allora abbiamo un 9 di bastoni, la luna e un 10 di spade. Ragazzi, io credo che qui questo modo di vedere tanto negativo vi faccia vedere le cose in modo distorto. E che da un lato c'è il bisogno di un compimento, di chiudere, perché anche qui abbiamo gli amanti, come da terminare con un certo tipo di discorso. Abbiamo anche un 9 di bastoni, quindi è come se doveste mettere delle barriere tra voi e gli altri, o tra voi e la paura di cui mi sta parlando la luna, perché se c'è un 8 di spade è perché qualcuno ha una sorta di proiezione su che cosa non si può fare. Andiamo a vedere gli amanti. È come se ci fosse la necessità di chiudere qualcosa per trovare il proprio pagamento personale, ma è come se non si riuscisse. Infatti qui abbiamo il diavolo che spiega agli amanti. È il giudizio. Allora, se fosse una relazione, ragazzi, potrebbe essere una relazione a tre, vi dirò, che insomma a qualcuno non rende proprio felice se abbiamo tutte queste carte. Devo dire che potrebbero esserci dei conflitti, questo mondo potrebbe far riferimento anche a dei figli, per qualcuno, però qui è come se ci fosse una sorta di condizionamento con questo diavolo o inerente l'amor proprio, ragazzi, o inerente questa scelta che si deve fare. Datemi un'altra carta per il diavolo. Che poi abbiamo anche il giudizio sotto e con due volte la carta della luna sento che è come se qualcuno non avesse la visione di insieme della situazione. Qui abbiamo un 6 di pentacoli, un re di coppe, un 3 di coppe e un fante di coppe. A me parla di famiglia. È come se ci fosse qualche questione legata alla famiglia che in qualche modo condiziona. Se non avete la famiglia, ragazzi, si tratta di ricalibrare quello che si dà e quello che si riceve, perché qui ho come la sensazione che qualcuno stia lottando per i propri diritti, ma è come se poi ci fosse, sì, vabbè, ma io ho bisogno di questa cosa qua, però lui, lei non me lo può dare perché magari è già in un'altra relazione o perché magari c'è distanza, adesso dipende dalla situazione di ognuno, però andiamo a vedere il 9 di coppe. È come se nella prima settimana di marzo non si volesse prendere consapevolezza di qualcosa, cioè si sa quale dovrebbe essere la decisione, ok? Anche se non la si vede molto chiaramente perché c'è questa luna fortemente presente, però è anche vero che la difficoltà non è solo la visuale distorta della situazione, ma è proprio una sorta di condizionamento che con il diavolo, ragazzi, può essere una questione di tossicità nella relazione, ok? Perché qui quello che non si vede è il 6 di pentacoli, l'equilibrio, devo dire, quello che do e quello che ricevo. Vi dico, per qualcuno potrebbe essere una situazione a tre e magari non lo sapete neanche perché il giudizio è al contrario e quindi è per quello che magari non vi capite certe dinamiche della relazione. E qui il 9 di coppe è spiegato da un 5 di coppe, da un papa e da un 3 di pentacoli. Io credo che ci sia bisogno di una ufficializzazione, di un gesto, di un progetto comune che faccia, diciamo, ben sperare nella voglia di continuare questo tipo di relazione. Per qualcuno questo papa può essere proprio il fatto che ci sia già un matrimonio in piedi, o vostro o dell'altra persona, che ci sia già questo matrimonio e che quindi sia un impedimento. Però vi dico ragazzi, con la carta del diavolo c'è questa forte, come vi posso dire? Mi viene da dire legame emotivo, però quando c'è un diavolo non è un legame sano. Può essere anche la tentazione della carne, potrebbe rappresentare, o appunto una relazione a tre, perché qua lo sento molto forte. Ve l'ho detto anche prima
che uscisse il 3 di coppe. Andiamo a vedere il 5 di pentacoli, 6 di spade, e 4 di spade. Ragazzi, nella seconda settimana di marzo c'è la necessità di allontanarsi, di prendersi un tempo. Qui c'è anche un 5 di pentacoli con il diavolo, potrebbe rappresentare una codipendenza. Soprattutto visto che abbiamo tutte queste carte di coppe, la luna, il giudizio contrario, le carte di autosabotaggio, quindi è facile che qualcuno vi abbia anche fatto il coco wash, ovvero il lavaggio del cervello. Non vedo tanta manipolazione mentale in realtà, scusatemi, però sì che con questo diavolo può esserci, e tutte queste coppe, potrebbe esserci anche manipolazione affettiva, quello sì. La manipolazione affettiva è, per esempio, quando qualcuno vi fa sentire in colpa, vi fa provare emozioni che voi non state provando, però è un po' come se vi girasse la frittata, no? Del tipo, è colpa tua se mi sento così, o ricatti emotivi potrebbero essere, se mi vuoi bene, dimostramelo così. Quelli sono tutti esempi di ricatti emotivi. Allora andiamo a vedere il sole, che ragazzi avete sole e luna qui. Sacerdotessa, forza, eremita e sacerdotessa. Allora, qui è necessario per voi, per togliervi da questa sorta di tossicità anche mentale, perché qui è come se qualcuno fosse convinto di non avere scelta in questa situazione, è come se non si vedesse chiaro quali potrebbero essere le alternative. Da un lato si sa, o comunque c'è sempre questo 10 di spade in agguato che dice ok, ma chiudiamo la relazione, dall'altro c'è la paura di perdere questa persona, di perdere la relazione, di perdere qualche tipo di... Per qualcuno potrebbe proprio essere una questione di denaro, soprattutto se magari avete investito per comprare una casa insieme o se c'è comunque questo progetto in mezzo. Però vi dico che qui il punto è di fare chiarezza mentale, avete bisogno di innanzitutto lavorare sul divino maschile, quindi rinforzare il terzo chakra, la forza di volontà, il coraggio, che il coraggio ragazzi non è non avere paura, ma il coraggio è la volontà di andare avanti nonostante la paura, perché la paura esiste, è una parte di noi, non serve nasconderla, serve di più prendere la braccetta e dire ok paura, ci sei anche tu, come mi comporto per tenerti a bada? Però perché tu non mi blocchi fondamentalmente. Qui avete l'eremita al contrario, c'è bisogno, e anche un 6 di spade, c'è bisogno come di allontanarvi un attimino o dalla situazione o dalla persona per fare il punto della situazione. Con l'eremita c'è la necessità di fare proprio un lavoro introspettivo, ok? Vi manca la chiarezza mentale in questa situazione, ragazzi. Perché non siete in equilibrio, avete anche una carta di guarigione. Sì, secondo me avete bisogno di disintossicarvi un pochettino da questa energia. Non dico che sia la persona che ha questa energia, ma con la testa così avete i pensieri che è come se fossero inquinati. Mettete delle barriere tra voi e gli altri, stabilite quali sono i vostri limiti, stabilite quello di cui avete bisogno per avere uno scambio equo. Andiamo a vedere la stella. Mm. 8 di pentacoli e cavaliere di coppe. Ragazzi, devo dire che qui la cosa che mi viene da consigliarvi di più proprio è fate introspezione, perché qui manca la costanza, manca la quotidianità. È come se una piantina fosse innaffiata una volta al mese, immersa nell'acqua. Non è la stessa cosa che dare mezzo bicchiere d'acqua un giorno sì, un giorno no alla piantina, quindi nutrirla costantemente. Qui è proprio quello che manca, è la costanza, è lo sforzo nel quotidiano, mi viene da dire.
Vi dico, con il 9 di bastoni è facile che siate stanchi, è facile che anche soffriate di mal di testa, di cervicale, che abbiate sonno spesso, oppure che il ciclo del sonno sia un po', come vi posso dire, alterato. Potrebbe essere utile fare le analisi del sangue, ragazzi, e controllare, come si chiama, il colesterolo. Allora, andiamo a vedere un oracolo per darvi ancora qualche indicazione in più. Ragazzi, per qualcuno potrebbe essere una situazione tra genitori e figli, vi dirò. E qui, in questo caso, è come se ci fosse la necessità, mi viene da dire, dell'aiuto da parte di qualcuno di esterno, perché abbiamo il Papa, è come se ci fosse la necessità di un mediatore per riuscire a ritrovare una sorta di equilibrio. Potrebbe esserci una questione tra genitore o genitori e figli addirittura, quindi anche fosse come se fosse una questione tra fratelli, soprattutto se siete fratello uomo e sorella donna, fratello sole e sorella luna, esattamente. Potrebbero esserci delle energie da dover ricalibrare su chi fa cosa, su chi si occupa di cosa, su chi gestisce cosa. Non so, come l'idea che si debbano ripristinare gli equilibri. Andiamo a vedere un oracolo. Poi ho una zona d'ombra da andare a vedere. Rabbia. E poi abbiamo un oracolo finale. Ecco. Wow. Parla di notizie scioccanti, ragazzi. Però in senso buono, mi pare di capire, perché parla di trasformazione, di sorpresa, di epifania e di un cambio improvviso. E qui abbiamo rabbia, quindi può essere che qualcuno con questo diavolo abbia della rabbia repressa, magari non sono i condizionamenti, magari non è la relazione a tre, è questa energia bloccata, repressa e potrebbe tranquillamente essere rabbia. Ragazzi, se così fosse, la rabbia intacca il fegato, quindi magari assumete delle tisane depurative per il fegato o potete anche creare qualcosa, perché uno dei modi per tirar fuori la rabbia è la creatività. Allora, andiamo a vedere ancora un ultimo oracolo. Questi sono degli oracoli, diciamo, per sviluppare l'amor proprio. Sono come delle coccole quotidiane. Wow! Carta numero 17 e parla di guarigione. Sto guarendo dall'interno, sarebbe. Sì, ma infatti qui ce l'avete la carta della guarigione, avete l'eremita, è come se avessi bisogno di prendere un attimo un momento per voi, un momento di riflessione, un momento anche di distacco da certe energie, che potrebbe essere proprio questa l'energia, e cercare di fare un lavoro un po' più, diciamo, costante nel quotidiano. Amici dei gemelli, fatemi sapere se vi risuona la lettura, potete anche mettere like, iscrivervi, condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi un'email oppure abbonarvi al canale. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!